Ho rotto lo specchio, ti ci vedevo dentro con ogni tuo rifetto Un trano partito che ho perso Anche se mi urlassi addosso, io ti sentirei a tanto Che fici cose senza senso Anche se mi urlassi addosso, non saprai mai quello che ho scritto Sui sedili dell'amero Il sole illumina i ricardi e brucia i petali dei fiori secchi Ti porto un mezzo di rimorsi che punti dentro agli altri Con i tuoi soliti discorsi quasi mi addormenti Ho chiuso con tu Non sarà facile Settiamo prima di andare una divisione che sarà unica Grazie a tutti